Buongiorno a tutti da Bruno Pepi. Oggi vi parlo di amore. Amore non è bello se non è litigarello. Perché trovare il vero amore è così difficile? Le persone sono come un tassello di un puzzle complicatissimo. Il pezzo che combacia è difficile da trovare, ma se si è fortunati si può riuscire a trovare quell'unico pezzo su 8 miliardi che è perfettamente complementare alla nostra persona. Cosa fa di una persona il nostro incastro? Innanzitutto deve farci provare un amore che fa sembrare ridicolo quello delle migliori poesie di tutti i tempi. Deve essere in grado di far battere forte il cuore. Deve essere il nostro primo pensiero al mattino e l'ultimo prima di addormentarci. Ci deve mettere una confusione in testa in cui neanche un investigatore saprebbe districarsi. Ci deve far brillare gli occhi e soprattutto ci deve far sorridere. Il sorriso, che cosa preziosa, è bellissimo quando il sorriso dell'altra persona trova specchio sul nostro volto, quando si ha il fiatone per le troppe risate o quando facciamo i bambini con il nostro partner e tutti ci guardano invidiosi. Ma purtroppo l'amore non basta per far funzionare una coppia. La comunicazione è fondamentale per rendere una relazione duratura, parlare dell'altro, dei desideri di entrambi e raggiungere dei compromessi aiuta a evitare litigi e incomprensioni che minerebbero la serenità di tutti e due. Ciò non vuol dire che se si litiga non è la persona giusta. Basti ricordare il detto: l'amore non è bello se non è litigarello. Così come è importante la comunicazione. Fondamentali sono l'empatia e la complicità che rendono il rapporto molto più intimo. Si crea un'atmosfera magica quando gli sguardi si trovano tra la folla, quando il nostro partner ci guarda e capisce subito se c'è qualcosa che non va, quando ci guarda e senza dire nulla scoppiamo a ridere o entrambi, o quando nonostante una giornata non ci stringe la mano facendoci sorridere. Molti hanno provato ciò che Shakespeare chiama il mostro dagli occhi verdi, la gelosia. Essere gelosi è normale e spesso indica l'interesse verso il partner. Quando non si esagera può lusingare, ma l'eccesso provoca un senso di claustrofobia. Spesso si sente parlare di persone che leggono di nascosto i messaggi dell'altro o che frugano nelle sue tasche in cerca di prove di infedeltà. Quest'ultima è considerata infatti la peggior offesa che si può arrecare al partner e per il 93% delle persone il rispetto e la fedeltà sono fondamentali perché una coppia duri. Infatti, supponendo di mettere da parte l'opinione per cui chi tradisce non ama, l'infedeltà è un pesante colpo all'autostima del partner. Provoca una dilaniante angoscia in chi si dice di amare e la completa perdita di fiducia che danneggia notevolmente la coppia. Il partner, oltre che oggetto del nostro amore, deve anche essere un amico, qualcuno con cui confidarsi e essere se stessi senza la paura di essere giudicati, qualcuno in grado di darci consigli, qualcuno a cui ricordare tutto e con cui ridere. È stupendo passare i pomeriggi a stuzzicarsi, a ridere e farsi il solletico, a parlare come due migliori amici per poi baciarsi in strada. È dimostrato le coppie più salde e felici sono quelle che si baciano molto, in quanto ciò fa produrre ossitocina, che è l'ormone del legame. Delle tenerezze e della fedeltà, la carenza di baci porta alla trascuratezza, alla frustrazione, al risentimento, al poco trasporto sessuale, alla ridotta giocosità e complicità. Un altro aspetto importante nella vita di coppia è la sfera sessuale, a cui ogni individuo dà più o meno importanza, ma diversi studi concordano nell'affermare che le coppie con rapporti molto poco frequenti sono più infelici e tendenti all'infedeltà. Resta inutile analizzare ogni comportamento del partner per prevedere se durerà, se è lui che ci sarà a fianco per il resto della vita. Amare e lasciarsi andare sono le parole d'ordine.
Poi il tempo rivelerà se la coppia funziona. Come dice Marc Levy, un noto scrittore francese, non c'è niente di più completo di una coppia che attraversa il tempo. Perché trovare il vero amore è così difficile? Tutti desideriamo amare ed essere amati. Proviamo diversi tipi di amore per genitori, fratelli, sorelle, amici ed altre persone. Ma la maggior parte di noi vuole anche trovare quella persona speciale con quale condividere un livello più profondo di amore. Trovare il vero amore può sembrare estremamente complicato ed è spesso difficile capire perché. Una domanda importante da considerare in primo luogo è: qual è la mia definizione dell'amore? Dell'amore vero? Capire ciò che intendiamo per amore vero può aiutarci a vedere quello che stiamo davvero cercando e perché sta funzionando o meno. Molte società usano la parola amore vagamente. L'amore è spesso associato a sentimenti intensi che in realtà sono egocentrici e non impegnativi. In molti film e serie TV vediamo personaggi che seguono i loro ormoni e fanno sesso prima del matrimonio. Quando l'amore risiede superficialmente nelle emozioni piacevoli e nelle sensazioni fisiche, le sue fiamme si estinguono così come si sono accese. Non c'è niente di sbagliato nel desiderio di voler provare emozioni positive verso la persona che amiamo. Tuttavia, se basiamo la relazione su questo, avremo guai in vista. Se il tipo di amore, tra virgolette, che vediamo nella cultura contemporanea carica di sesso e ciò che cerchiamo, non ci deve sorprendere il fatto che sembri difficile da trovare. Non stiamo cercando l'amore, bensì un'esperienza che per natura non può durare a lungo. La Bibbia dà un'immagine molto diversa dell'amore. L'amore vero è di Dio, anzi egli stesso è amore. 1 Giovanni 4,8, ed è Lui a mettere il bisogno d'amare e di essere amati in noi. Dunque, capire il suo disegno per l'amore è cruciale. L'amore vero, secondo la Bibbia, è radicato nel sacrificio, nell'impegno e nel benessere dell'amato, si veda Giovanni 15:13. L'amore di Dio per noi lo ha condotto sulla croce. Sappiamo con certezza che Gesù non provò emozioni felici, tra virgolette, lungo il suo cammino per la Via Crucis, Luca 24, 42, 44. La Bibbia descrive la nostra relazione con Gesù come quella tra una sposa e uno sposo, Matteo 9,15, Efesini 5,32. L'amore vero dovrebbe mutare all'interno del matrimonio, Genesi 2,24, e dovrebbe essere radicato nell'amore sacrificale, Efesini 5,22, 25,28. Un certo numero di cose potrebbe rendere difficile l'amore vero, secondo il piano di Dio. Analizzeremo alcuni dei maggiori ostacoli che affrontiamo. Pensare che ci sia solo una persona giusta, tra virgolette, per noi. Questa è una bugia che può condurci al timore che in realtà ci stiamo accontentando, tra virgolette, di qualcuno. Aspettare che si presenti l'anima gemella, tra virgolette, perfetta, può comportare una lunga attesa. Chiunque decidiamo di sposare diventa la persona giusta, tra virgolette, per noi, perché abbiamo preso una decisione per tutta la vita di stare con quella persona. La Bibbia ha ristretto il campo. Il nostro amore vero deve essere un credente che vive per il Signore, secondo Corinzi 6, 14, 15. Oltre a ciò, Dio fornirà saggezza e discernimento, Giacomo 1, 5. Le persone sagge e devote che ci conoscono bene possono anche aiutarci a trovare l'amore vero.
pensare che una persona ci possa realizzare. Solo Dio può davvero realizzarci. Secondo, dunque, non dobbiamo trovare l'amore romantico per avere un senso di realizzazione. Nessuno è perfetto, ed aspettarsi che un altro essere umano imperfetto soddisfi tutte le nostre esigenze non è realistico né sano, e conduce solo alla delusione. Non essere disposti a cambiare o a mutare. È facile immaginare il tipo di persona che ci piacerebbe amare, ma quanti si sforzano di diventare loro stessi quella persona? Abbiamo tutti i nostri problemi che dobbiamo affrontare con l'aiuto di Dio per essere il tipo di persona che Egli desidera che siamo. Potremmo pensare che trovare l'amore vero risolverà magicamente quei problemi, ma trovarci in una relazione intima con qualcuno non li risolverà. È più probabile che li esponga ancora di più. Potrebbe trattarsi di un fattore positivo nella relazione, in quanto il ferro affila il ferro, Proverbi 27:17, sempre se siamo disposti a cambiare e a mutare. Se non siamo disposti a cambiare, la relazione sarà tesa e potrebbe alla fine distruggersi. Questo non significa che ogni problema personale debba essere affrontato prima del matrimonio. Piuttosto, dovremmo abituarci a chiedere a Dio di mostrarci cosa dobbiamo eliminare dalle nostre vite. Salmo 139:23. Quando diventiamo le persone che Dio vuole che siamo, saremo più pronti a qualunque relazione Egli abbia in serbo per noi. Pensare che sia troppo tardi per trovare l'amore vero. Trovare l'amore vero e sposarsi non è una cosa da prendere alla leggera. È bene fare attenzione, piuttosto che prendere una decisione affrettata. Per 3 volte il Cantico dei Cantici avverte: non destate e non svegliate l'amore mio, finché così le piace. Cantico dei Cantici 2:7, 3:5, 8:4. La tempistica di Dio è sempre la migliore. Sappiamo che Dio si preoccupa del nostro desiderio di trovare l'amore vero. Quando consegniamo quel desiderio a Lui, ci liberiamo del peso di cercare di trovarlo da soli, con le nostre forze. Matteo 11:29-30. L'amore è una qualità essenziale di Dio ed Egli ci mostra nella Bibbia come opera l'amore reale e vero. Ridefinire l'amore o cercando al di fuori del disegno di Dio significa andare in cerca di frustrazione e delusione. Consegnare i nostri desideri a Dio, sottomettendoci alla sua volontà e trovando la nostra realizzazione in Lui, è la chiave per trovare l'amore vero. Prendi il tuo diletto nell'Eterno ed Egli ti darà i desideri del tuo cuore. Salmo 37:4. Bene, grazie a tutti per avermi seguito, spero che questo video vi sia piaciuto e di esservi stato utile soprattutto. Mi raccomando, mettete like, iscrivetevi al mio canale YouTube di Chiesa Cristiana Evangelica d'Italia e se volete fare una donazione potete utilizzare il link di PayPal. Mi trovate anche sulla pagina Facebook di Chiesa Cristiana Evangelica d'Italia oppure col mio nome Bruno Pepi. Arrivederci al prossimo video.